dal nostro castello di Arco. Già il testo era di un poeta di Arco, che era Zupirollo, stato musicato da uno dei primi maestri del coro castello che era Bruno Blanchestani. Però per presentarmi io ho trovato una poesia di un nostro poeta attuale di Arco che si intitola tutto Valsarca, perché il nostro castello, da lassù, la Valsarca è la stessa. Attraverso la luce, dalla finestra antica, il mattino riscopre Valsarca i colori più veri del giorno e il castello distende lo sguardo sugli orini e ovunque veda ogni cosa gli appare immutata e diversa. Custode di giorni e di storie, rifugio impiantato del vento, cuore di pietra secolare, canta Reggio Castelli di Zupirollo Blanchestani. Don, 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 Don Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.